Non ne ho proprio te Posso farlo? La live ancora sei connetto Sbrigati Ciao, sono troppo forte Ciao Grazie Oh, Davide Dai, se tu di chi non gioca, senti un là, per favore Oh Si va, tu ricordi che è un'altra volta, oscurati Perché non vedo più niente qua Ti sono abbassati gli scherzi Ah, la luce? Eh, come me lo so Tutti e due Uno, due, tre, saccarlo, vado Uno, due, tre Casselverde, ale C'era giù l'altro anno Quando l'era fatto qua Non si pensava Ma in realtà non era vista Quando aveva fatto la partita a Zaccarlo l'altro anno Quando aveva fatto la partita c'era un diminuzione di amore Perché non aveva due con lui No Ma c'è Davide Arriva a distanza giusta Lo lasci Lo lasci, lo prende i capi e tu sai Adesso lo prende Dai, dai, non volare, non volare Bravo Dai, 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 dai Bravo, va bene, va bene Dai, Ruscio Bravo Bravano Grazie Grazie a tutti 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 Bravissimo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti